l'azienda è quello lì. E quello è lì. Questa qui, questa è l'ultima che ho fatto 10 anni fa. Questa l'ho fatta nel 1940, circa 30 anni fa, ossia 28 anni fa. Questa era una palude, stavo lì, una palude che adesso è trasformata in terreno come vede, pianeggiante, dove è pronto per irrigazione. Adesso qui prendiamo una bibita e poi continuiamo. No, andiamo avanti. No, caro lì, aspettiamo gli altri, qui beviamo 17 anch'io, ne ho solo. Beh, le dico che ho 70 anni circa e venivo in campagna. Io non proprio tranquillo, ma neanche tanto preoccupato. Ma quest'anno venivo veramente preoccupato. Non solo venivo preoccupato, ma trascuravo di venirci spesso quando venivo e mi facevo ascoltare, o dalla polizia o dal mio personale stesso, perché eravamo abbandonati. E i latitanti facevano quello che volevano e hanno fatto quello che hanno voluto e ci hanno preso a chi, per disgrazia sua, o l'hanno morto o gli hanno desanguato i 2 soldi che ha lavorato nella sua vita. E poi le torture, poi sapere se ci lasciano in vita, se ci abbandonano sarà la rovina delle aziende, perché se c'è qualcuno che tiene le campagne a posto, me ne vado perché non ci ritorno, perché ho paura di non rientrare a casa. Io dal 1913 sono in campagna. Prima ho fatto il mungitore assieme a mio padre. Mi ha abituato a ogni cosa, a ogni lavoro di campagna. Dopo 10 anni di campagna, 11 anni di campagna, ho fatto questa casetta, dove si vive discretamente bene. E la casa dove sono nato io l'ho passata, rimodernata, l'ho passata ai pastori. Abbiamo una famiglia composta, 5 sorelle, 2 sposate e 3 che vivono come scapole. Io sono scapolo. E poi sa nel mondo se non si sono sposate, e non siamo in tempi moderni, allora i tempi erano diversi, l'uomo vicino alla donna era molto più difficile di oggi è facilissimo. Io da comprare una cosa, se un pezzo di terreno lo compro, a fianco a delle proprietà di mie sorelle, lo intesto a mie sorelle stesso, ha capito? Le proprietà però ognuno conosce il suo bestiame, magari nell'utile, non se ci fa caso, capito? Siccome siamo troppo uniti, però ognuno conosce il suo bestiame, ognuno conosce la sua proprietà. Perché la privatizzazione per conto mio è la distruzione della proprietà, per conto mio è la rovina. C'è il tanto di poterci lavorare, se no. Si capisce che ci sia qualcuno che ci sappia fare, che ci sappia amministrare, non che si dia al vizio e all'uzio. In campagna si ci deve stare, si ci deve vedere e si deve controllare il personale, la fronte va male tutto, controllo ci vuole. E l'uomo competente per poter. Come vede, io le farò vedere ovunque passiamo, come sono le case dei miei pastori e vedrai, ognuno sta bene, sì, ci vanno in paese perché lì ci hanno anche, ognuno ha la sua macchina, però ci stanno quando ci sta comodo, ci sta con più passione, con più piacere. Io già in vita ho detto che voi dovete essere uniti nelle divisioni e ve ne troverete bene, e poi dopo non moriamo. Facciamo loro quello che vogliono. Le nostre avvertenze da Dio o da Padre sono quelle che voi dovete tentare di essere uniti e essendo uniti ve ne troverete bene nella vostra vita e per il bene vostro e dei vostri figli. Almeno questo. Io me ne sono trovato bene. Per noi è come se mai abbiamo diviso, perché come ha visto, come le ho detto poc'anzi, che amministro sono io. Ma abbiamo tentato di accorporare mio e quelle di mie sorelle, scapole e sposate. Non dividere così una tanca qui, una tanca là, un pezzo qui. Invece essendo uniti ce ne troviamo bene. Poi se la proprietà è grande, che è unita, la pagano qualcosa in più, soprattutto se ci sono delle case comuni, se c'è dell'acqua abbondante.